Non teme nessun blocco del traffico, neppure i più severi, il piccolo Peugeot e Vivacity. Questo che dal punto di vista del codice della strada è un ciclomotore, infatti raggiunge i 45 km/h e si guida con il patentino a 14 anni, è spinto da un motore elettrico sincrono trifase da 3 kW, cosa che lo rende un veicolo a emissioni zero. Il Vivacity tradizionale era stato progettato con in mente anche la futura versione elettrica. La batteria è sotto la pedana, dove nella versione tradizionale sta il serbatoio, idem per il motore, che infatti ha la trasmissione finale a cinghia dentata, a differenza di numerosi altri scooter elettrici che hanno il propulsore direttamente all'interno della ruota posteriore. Non perde nulla del suo punto di forza, la capacità di carico. Un integrale sotto la sella e un jet nel van anteriore, oltre alla pedana piatta che permette il trasporto delle classiche 6 bottiglie d'acqua. Attraverso il tasto Mode sul cruscotto è possibile selezionare le opzioni di funzionamento. Oltre alla marcia normale c'è la marcia economica che limita la velocità a 25 km/h, il passo d'uomo per fare manovra o per muoversi nelle zone a traffico limitato o pedonali e infine la retromarcia. Retromarcia che oggettivamente ci è sembrata un po' inutile visto che le Vivacity pesa 120 kg, soltanto 25 più della versione col motore a scoppio. E muoverlo anche in retromarcia non è particolarmente faticoso. L'autonomia reale nell'uso cittadino è di 40 km scarsi, malgrado l'indicatore di autonomia residua comincia a batteria piena da 60 km. Questa imprecisione è forse il maggior difetto che abbiamo trovato in uno scooter facile da guidare, con un buono spunto, stabile e dotato di sospensioni efficienti anche in città. Per caricare la batteria da 0 al 100% servono circa 3 ore e mezza, per un costo approssimativo di 45 centesimi. Vuol dire spendere circa 55 euro per percorrere 5.000 km, quindi fra il 75 e l'80% in meno rispetto a un ciclomotore 4 tempi. Altra nota dolente, come per tutti gli elettrici, il prezzo. 4.100 euro, circa il doppio di un equivalente a benzina.